ogni anno ci costringete a fare questi passaggi e a come dire, occupare l'attività legislativa dell'Aula per quei provvedimenti che voi definite di adeguamento ordinamentale e di semplificazione. Ora, settimana scorsa abbiamo approvato il cosiddetto ordinamentale di competenza della prima commissione. Vi abbiamo fatto notare come in quell'occasione dentro quel provvedimento non erano contenute norme che incidessero direttamente nella vita delle persone e delle imprese. La risposta che anche l'assessore Calzavara ci aveva dato in quella sede era collegata alla natura delle materie che sono di competenza della prima commissione e dunque che tradizionalmente afferiscono più prettamente l'attività e l'organizzazione della macchina amministrativa regionale. Ci saremmo dunque aspettato che gli altri ordinamentali avessero invece un portato che ci consentisse, in una fase così complicata dove le imprese e i cittadini devono fare i conti già con delle, come dire, complicazioni nella loro vita personale e lavorativa quotidiana, ci saremmo aspettati che gli ordinamentali successivi avrebbero potuto avere dei contenuti un po' più attinenti alla vita delle persone. E arriva dunque il cosiddetto ordinamentale della sesta commissione: turismo, cultura, sport, politiche giovanili, lavoro. E qua sì che ci sarebbe tanto da fare, tanto da dire, in una fase in cui banalmente i cittadini e le imprese devono fare i conti con l'aumento dei prezzi in maniera incontrollata, devono fare i conti con le conseguenze della crisi pandemica, e invece ci presentate un ordinamentale composto da 2 articoli che in realtà l'unica cosa che vanno a semplificare è il vostro lavoro. Cioè l'unica cosa, anche in questo caso, su cui interveniamo è come facilitare il lavoro della macchina amministrativa, senza che questo produca alcun tipo di impatto rispetto alla vita reale, a quella che è fuori da questa bolla nella quale evidentemente sia voi che la Giunta siete immersi. E allora brevemente l'articolo 1 riguarda l'unico intervento di natura ordinamentale che ci proponete in ambito turistico. Cioè in una fase in cui il comparto turistico è stato sotto scacco della pandemia per 2 anni e oggi, alla vigilia di una ipotetica ripresa, è nuovamente sotto scacco a causa degli scenari di guerra che inevitabilmente impatteranno ancora una volta in maniera prioritaria sui flussi turistici, voi per semplificare la vita delle imprese turistiche pensate che ciò che serve è in realtà semplificare la vita della Giunta nella definizione del calendario dei grandi eventi. Io spero si colga la distonia profonda che esiste tra l'attività legislativa che la Giunta propone al Consiglio e il mondo che c'è fuori da questo palazzo. Nel merito poi della proposta all'articolo 1 non c'è nulla da dire, nel senso che anzi a me sembra persino più coerente con l'impostazione della condivisione, della divisione dei compiti che effettivamente... Colleghi, per cortesia. Che effettivamente può assegnare al Consiglio regionale più il compito di esprimere un parere appunto sui criteri, sulle modalità, e lasciare poi alla Giunta, ai tecnici della Giunta, ai dirigenti, la definizione specifica, la scelta precisa dei progetti. Quindi anche nulla da dire. Mi chiedo se fosse necessario in questo momento complicato una legge per precisare questa modifica del lavoro degli uffici, che peraltro era già stata assunta da una delibera di Giunta esattamente 1 anno fa. Il secondo articolo invece è l'esempio di come voi affrontate, prima abbiamo parlato del turismo, come affrontate in questa fase, quindi nel marzo del 2022, le urgenze del mondo del lavoro. Ora, in questo caso si pone una questione, lascio perdere ovviamente le valutazioni di carattere generali che valgono per il turismo come per il mercato del lavoro, ma il vostro problema in riferimento al mercato del lavoro e alla semplificazione e agli interventi legislativi che possono in qualche modo sostenere i cittadini in questa fase, la vostra preoccupazione riguarda il Comitato Tecnico Scientifico che a norma di legge dovrebbe supportare
l'Osservatorio del mercato del lavoro del Veneto, cioè per come avete impostato le politiche del lavoro in questa regione, Veneto Lavoro fa esattamente tutto, è un ente strumentale che dipende direttamente dalla Giunta, al quale di fatto sono demandate tutte le scelte politiche in riferimento in ambito lavoro. Ovviamente capirete anche voi che è un ente che lavora bene, che ha delle deleghe molto importanti, che amplia anno dopo anno la sfera della propria attività, guidato da un assessore che fa questo mestiere non so da quanti decenni, da quanti lustri. Ho come l'impressione che ogni tanto tra l'assessore al lavoro e la struttura di Veneto Lavoro, più che crearsi quel meccanismo positivo di collaborazione, ci sia quasi una sovrapposizione, mettiamola così. Settimana scorsa abbiamo discusso se era opportuno, per esempio, prolungare di 2 mandati la presidenza degli enti strumentali della regione. La Donazzan fa questo mestiere da non so quanti lustri, a proposito di quando poi l'esercizio del potere si trasforma o rischia di trasformarsi in occupazione delle istituzioni. Ed è un po' questo il caso. E lo dico perché con l'assessore Donazzan e le possibilità che noi abbiamo di discutere, di proporre miglioramenti organizzativi all'attività di Veneto Lavoro, non si discute. Decide tutto la Donazzan come fosse casa sua, del resto ci si è accasata, ripeto, da diversi anni, e utilizza tutti gli strumenti che ha per fare esattamente ciò che vuole in un atteggiamento assolutamente non dialogante con chi vuole proporre qualcosa di diverso, che è quello che è avvenuto esattamente con questo articolo. Perché allora dicevamo che l'Osservatorio del mercato del lavoro del Veneto è previsto dalla legge istitutiva appunto di Veneto Lavoro e avrebbe la funzione di studiare appunto, di monitorare, di osservare ciò che accade nel mondo del lavoro in questa regione, approfondendo l'evoluzione delle dinamiche, dei flussi, cercando di valutare quali sono gli impatti effettivi, non l'output, cioè non il prodotto, ma gli impatti effettivi che le politiche del lavoro adottate dalla regione hanno. E per fare questa attività era previsto dalla legge che fosse supportato da un comitato tecnico-scientifico fatto da esperti, perché ovviamente l'osservatorio è composto da membri che rappresentano le parti sociali e dunque che rappresentano per definizione un pezzo di interesse, le organizzazioni sindacali, le organizzazioni datoriali, la regione, quindi le istituzioni. Quindi l'osservatorio come assemblea, diciamo così, che rappresenta pezzi della società e dunque per definizione un luogo di confronto anche molto politico, e giustamente il legislatore si era posto la necessità di supportare, di affiancare alla concertazione di natura più politica che avviene dentro l'osservatorio con un organismo più tecnico, scientifico appunto, che avrebbe dovuto, cioè in maniera totalmente indipendente, supportare l'attività dell'osservatorio e offrire un punto di vista appunto scientifico, autonomo, indipendente rispetto alla sintesi politica che avrebbe dovuto essere compiuta dall'osservatorio, seppur sotto l'egida decennale dell'assessora Donazzan. Tanto che il comitato tecnico-scientifico, dice la legge, deve essere presieduto da un professore che abbia una certa capacità e conoscenza in ambito delle politiche del lavoro. La semplificazione che ci proponete in cosa consiste? Siccome non c'è nessun professore esperto di materie di politiche del lavoro disposto a fare a costo zero il presidente del comitato tecnico-scientifico, che può essere, non contesto questa affermazione, non contesto il fatto, contesto ovviamente la soluzione che secondo voi semplifica, che ci avete proposto, siccome non troviamo il professore esperto disponibile, cambiamo il soggetto a cui affidare, assegnare la presidenza del comitato tecnico-scientifico. E fin qua vi seguo. Dov'è che non seguo più l'assessore Donazzan? Quando la presidenza del comitato tecnico-scientifico, ripeto, organismo autonomo, indipendente, che dovrebbe offrire un punto di vista tecnico
all'osservatorio. L'assessora Donazzan, proprio per questa ansia da controllo totale che deve avere, esercitare continuamente su Veneto Lavoro, cosa propone? Al posto del professore di chiara fama, esperto di politiche del lavoro, a capo del comitato tecnico-scientifico mettiamo il direttore di Veneto Lavoro, cioè dell'ente che dovrebbe recepire i suggerimenti che il comitato tecnico-scientifico tramite l'osservatorio dovrebbe produrre. Cioè il controllore e il controllato, il proponente e l'accogliente vanno a finire che coincidono. È fisiologico che il direttore di Veneto Lavoro, come presidente del comitato tecnico-scientifico, non avrà alcuna intenzione, alcuna capacità, alcun interesse ad avanzare proposte, idee, approfondimenti che non siano in linea con ciò che da direttore del Veneto Lavoro decide. Capite bene che questa è una semplificazione che non va intesa come facciamo prima, non è da intendersi come facciamo più veloce, è una semplificazione che ha la finalità di azzerare il dibattito, di azzerare il confronto. È una semplificazione finalizzata a volervi dire che avete sempre ragione, se chi deve offrire un contributo coincide con la persona che quel contributo lo dovrebbe raccogliere. E siccome avevamo proposto anche in Commissione alcune soluzioni che ci sembravano un po' più di buon senso, non da ultima quella che banalmente fosse il comitato tecnico-scientifico al suo interno a scegliere liberamente a chi assegnare la presidenza, e siccome anche su questa proposta ci è stato detto di no, perché ovviamente non è funzionale alla necessità che l'assessore ha di controllare non solo ciò che fa l'ente strumentale, ma anche ciò che fa l'elaborazione scientifica che fa il comitato a questa finalità preposto, è complicato confrontarsi in questi termini con voi. Ecco perché, e chiudo, questo provvedimento è composto da soli 2 articoli. Uno, a mio avviso totalmente insufficiente rispetto alle emergenze che il comparto turistico oggi più di ieri pone rispetto al tema della semplificazione, e il secondo, quello appunto che riguarda Veneto Lavoro, che è, come dire, paradigmatico di una modalità che questa Giunta ha di interpretare la funzione istituzionale, che è l'occupazione delle poltrone, la volontà di come dire, occupare le istituzioni in maniera assolutamente indiscutibile. Poco altro c'è. Ribadiamo che è un provvedimento assolutamente al di sotto delle aspettative non tanto dei consiglieri di minoranza quanto del mondo che c'è fuori a questo palazzo, e per questa ragione ancora una volta saremo costretti a registrare l'insufficienza dei vostri provvedimenti con un voto di astensione.